Vado? Io vado allora! Solo la terza, potevano essere quattro Niente, e ad aspettare sì Guarda che parte! Guarda, guarda! Guarda, guarda! Bello questo! Guarda cheAndro! Guarda che! Guarda che! Codillo! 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 Occhio! Piano! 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 non riesce a recuperarmi non riesce a recuperarmi eh no non mi fido io stasera stasera il sentiero è bello non riesce a recuperarmi Sì, sì. See ya! non lo vedi qua? è rossa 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 Grazie a tutti Grazie a tutti.